10 5 4 3 2 1 vai sinistra 3 vai a pista sinistra 4 per destra 4 allo stop per destra 4 allo stop e subito sinistra 4 200 sinistra 4 300 destra 3 destra 3 per destra 3 ancora 150 ai cartelli destra 2 con dosso destra 2 con dosso per sinistra 3 lunga sinistra 3 lunga per destra 4 100 sinistra 4 per destra 4 e per sinistra 3 chiude 2 sinistra 3 chiude 2 per destra 2 per destra 2 per sinistra 2 e per destra 2 lunga per destra 4 chiude 3 per destra 4 chiude 3 e per sinistra 3 e per sinistra 3 ancora per destra 2 e per sinistra 2 per sinistra 2 200 destra 5 200 al palo destra 3 apri 4 destra 3 apri 4 e per sinistra 2 e attenzione sinistra 2 apri 3 per destra 4 200 al posto tieni centro occhio che salta bravo 200 scendi per dosso tieni centro e subito sinistra 3 subito sinistra 3 50 sinistra 2 lunga e attenzione dosso destra 4 lunga per sinistra 4 chiude 3 attenzione chiude 3 110 destra 4 per sinistra 4 tutto sconnesso qua 50 al muro sinistra 3 per destra 4 lunga per destra 4 ancora e per sinistra 3 per sinistra 3 per destra 3 con dosso e per sinistra 3 e per destra 3 destra 3 più 100 destra 4 destra 4 e 200 destra 4 per sinistra 3 con dosso per sinistra 3 con dosso e per destra 4 due tempi chiude 3 alla fine 1 2 e chiude 3 alla fine attenzione al cancello sinistra 2 100 destra 4 e allo stop destra 2 100 destra 5 150 destra 6 per destra 6 ancora e attenzione al dosso sinistra 3 dosso e sinistra 3 100 sinistra 3 per destra 6 200 sinistra 3 sul ponte sinistra 3 sul ponte per destra 4 e 100 destra 5 150 destra 5 per sinistra 5 due tempi sinistra 5 due tempi 1 e 2 e per sinistra 4 per destra 6 e a lungo fine prova sotto la maldita bravo